E' il gran vitaiolo di Scimmiopoli, in quel di St. Louis, modi da belle époque. Non gli piace essere colto alla sprovvista dall'operatore del cinegiornale. Delicatamente, con due dita, si esibisce il sommo pianista dalla zazzera ispirata. Paese del buon umore, musica tutto il giorno e tutto l'anno è carnevale. A suon di contrabassi su cui il pizzicato è un pugilato. E gira e fai la rota, è la cazzoletta vincitrice del 54. Non si trascura tuttavia il sano equilibrio. Per il buon nome del paese non si divulgano gli incidenti. Così questo sarà un guaio per l'incauto operatore, in cerchi del merciere.